La settimana scorsa si poteva stare, ma ora invece è tremendo, c'è proprio l'energia. Ma come è schifo questa canzone? Aspetta, oltre, c'è l'altro che non vedrà. No, vabbè, ma pure che cambi, comunque la troviamo sicura da qualche altra parte. Cioè, questa è la prima volta che l'ho sentita a gennaio, secondo me c'è la falla, fino al 2000 e 1000, proprio all'una. Ma sai cosa mi fa incazzare? Mi fa incazzare che sono sempre gli stessi testi, sempre gli stessi canzoni, sempre la stessa struttura. Ma questo poi chi è? Di che iglesias? No, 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 questa è... Fonfonsissia. Vabbè, per me su tutti i ricordi. E se sai che fanno, congelano prima dell'estate, se fanno sempre gli stessi testi e poi congelano, andate la foto banana. Va, va. Despacito, chiedo respirarti un po' io despacito, dica che ti dica cosa s'ha l'oito, para che ti acquerdesino e stas conmico. Despacito, chiedo respirarmi a peso despacito, firmo la parete stai durando. un baberinto che ha seguito un corpo, tutto un manoscritto. Suve, suve! No, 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 no. È proprio il pezzo più brutto della storia della musica. Brava, ma voi siamo l'amore, i passioni, i passioni. Bravo, io vorrei sentire un pezzo sudamericano sul Natale. Brava, ma pure il ritmo si è in... No, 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 no. Non sta, si è in... Tu, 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 tu. Ma pure i ricchi, c'è sti guadini non si vogliono mai fare. Deve sempre aere... E ti basirei non vuol dire niente. Buon appetito!